Marino Zorzato, vicepresidente della Regione Veneto e assessore regionale alla pianificazione urbanistica e territorio. Oggi si riunisce il 24 gennaio il Comitato Tecnico per l'elaborazione del piano paesaggistico regionale, che aveva avuto alcuni mesi di stop per la campagna elettorale. Quali sono le nuove indicazioni che emergono dalla giunta regionale che è stata eletta rispetto al piano? Intanto mi permetto di ricordare che la Regione ha deciso qualche anno fa di dare le deleghe dell'urbanistica alle province e dal territorio ci arriva una preoccupazione, che da un lato l'urbanistica è gestita dalle province e dai comuni e da un lato in qualche modo il paesaggio, cioè i vincoli, in qualche modo i pareri sono ancora in capo alle sovrintendenze e alla Regione. Per risolvere questo ci vuole un piano regionale di coordinamento e dentro questo un piano del paesaggio. E allora noi abbiamo voglia, invece che continuare a fare carte, fare progetti, di fare qualcosa di veloce, di snello, di semplice, che sia comprensibile, che consenta ai nostri cittadini di sapere cosa si può fare, come si può fare, perché un Veneto che ha un bel paesaggio, che pensa al suo futuro e allo sviluppo, non può che essere un Veneto che risponde alle esigenze dei suoi cittadini. Ci può dare un'indicazione sulle modalità e i tempi per la redazione del piano paesaggistico? Quali sono i prossimi passi? Il Consiglio regionale del passato, la vecchia giunta, ci ha lasciato un documento importante che è gli atti del Consiglio da un anno, un lavoro durato più anni, 5-6 anni, che conteneva un'idea di sviluppo del Veneto. Credo che dobbiamo considerare che il mondo è cambiato, questa crisi economica ci obbliga a ripensare un po' il nostro futuro, allora penseremo a un progetto di Veneto che guarda il futuro, dentro questo progetto un paesaggio, un territorio che deve essere recuperato perché poi dopo anni veri di sviluppo del Veneto importante, dove il territorio qualche volta è stato messo in secondo piano, l'alluvione ci deve in qualche modo risultare come un campanello d'allarme, allora dobbiamo pensare di progettare un Veneto in cui il paesaggio sia il centro della nostra attenzione, ma come? Ma quando? In tempi velocissimi. Io mi sono dato un obiettivo, entro un anno voglio che in Consiglio regionale arrivi il nuovo piano per il Veneto e prima di questo in alcune aree sensibili del Veneto, penso al Garda, penso al litorale, penso al Delta del Po, qualcosa che anticipi il piano regionale per capire l'impatto dello stesso nel territorio. Questo è il mio obiettivo e ho trovato veramente la disponibilità delle sovrintendenze venete e del sovrintendente Soragni a contribuire a questo percorso.